Corridore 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 Maschio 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 Portafortuna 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 Segreto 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 Rifiuto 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 Internet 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 Klik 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 Clic. Mostrare. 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 Giallo. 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 Tigre. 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 Corridore. Corridore. Maschio. Maschio. Portafortuna. Portafortuna. Segreto. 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 Rifiuto. Rifiuto. Internet. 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 Clic. Clic. Mostrare. Mostrare. Giallo. Giallo. Tigre. Tigre. Tomba. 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 Storico. Stark. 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 punto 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 esame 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 coraggioso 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 cuore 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 ordine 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 inventare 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 vestito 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 tomba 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 soldato soldato storico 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 punto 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 esame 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 coraggioso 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 cuore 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 come cuore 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 nato grande grande dritto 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 nelle vicinanze nelle vicinanze insieme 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 giocattolo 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 febbre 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata inquinare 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 pesse porto pesse porto pesse porto pesse porto pesce porto troppo prof Nelle vicinanze. Insieme. Insieme. Giocattolo. Giocattolo. Febbre. Febbre. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Inquinare. Inquinare. Passaporto. Passaporto. Cerchio. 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 Posta. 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 Scivolare. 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 Elemosinare. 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 Buco. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Ragionare. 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 Personaggio. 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 Bello. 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 Bloccare. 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 Cerchio. Cerchio. Posta. Posta. Scivolare. Scivolare. Elemosinare. Elemosinare. Buco. Buco. Il giro. Il giro. Ragionare. Ragionare. Personaggio. Personaggio. Bello. Bello. Bloccare. Bloccare. Messaggio. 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 Combattimento. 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 Scuotere. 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 Scuotere Gamba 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 Selvaggio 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 Amico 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 Principale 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 Passaggio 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 Blu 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 Straniero Straniero Messaggio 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 Combattimento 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 Scuotere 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 Gamba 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 Selvaggio Gamba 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 principale passaggio passaggio blu blu straniero straniero e e e e e fresco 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 tavola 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 violento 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 classico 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 giro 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 pieno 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 orecchio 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 impressionare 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 e e e fresco fresco tavola tavola violento violento classico giro pieno marcatore marcatore orecchio impressionare impressionare ciotola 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 gettare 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 simbolo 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 avvocato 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 dio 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 Servizio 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 Biglietto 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 Studia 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 Prestare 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 Uovo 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 Gettare Simbolo Simbolo Avvocato Avvocato Dio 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 Servizio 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 Biglietto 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 Uovo Studia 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 Prestare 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 Uovo Uovo Intelligente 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 nuovo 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 strano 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 tenere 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 ghiglio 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 aquilone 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 lieto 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 artista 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal notte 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 intelligente intelligente nuovo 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 strano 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 tenere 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 chiglio ghiglio aquilone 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 a partire dal a partire dal notte notte pasto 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 catturare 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 posare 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 Esempio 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 Nulla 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 Sciare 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 Biblioteca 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 Calendario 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 Caldo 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 Ridere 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 Pasto Pasto Attempio Calendario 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 무� remotely Calendario EsimerkE Esempio. Esempio. Nulla. Nulla. Sciare. Sciare. Biblioteca. Biblioteca. Calendario. Caldo. Caldo. Ridere. Ridere. Accadere. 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 Coda. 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 Ciclo. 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 Viaggio. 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 Per. Per. Per Proteetario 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 Luce del sole Luce del sole Luna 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 Dentista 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 Accadere Accadere Coda Coda Ciclo Ciclo Significare Significare Viaggio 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 Per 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 Proteetario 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 Luce Luce del sole Luce del sole Luce del sole Luna Una. Dentista. Dentista. Metà. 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 Telescopio. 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 Introdurre. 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 Scegliere. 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 Mezzo. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. poesia spingere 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 13 13 13 13 salute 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 metà metà telescopio telescopio introdurre introdurre scegliere scegliere mezzo mezzo tempo meteorologico tempo meteorologico poesia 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 spingere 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 13 tredici tredici salute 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 animale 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 tredici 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 come sopravvivenza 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 solido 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori bruciare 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 attraverso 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 bottegaio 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 riciclare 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 animale animale importante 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 come come sopravvivenza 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 Bruciare. Attraverso. Attraverso. Bottegaio. Bottegaio. Riciclare. Riciclare. Banca. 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 Madre. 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 Classe. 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 Promemoria. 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 Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Cartolina. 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 Lezione. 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 Senza. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Vendere. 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 Banca. Banca. Madre. Madre. Classe. Classe. Promemoria. Promemoria. Qualche volta. Qualche volta. Cartolina. Cartolina. Lezione. Lezione. Senza. Senza. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Vendere. Vendere. Muglie. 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 Rallegrare. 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 fortuna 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 stasera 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 rosa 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 giocare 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 cercare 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 hamburger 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 raggiungere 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 scienziato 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 moglie rallegare rallegrare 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 fortuna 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 natura stasera rallegere sire gin giocare giocare cercare hamburger hamburger raggiungere raggiungere aereo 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 giù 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 speciale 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 semplice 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 un altro un altro un altro un altro un altro pianta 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 veloce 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 giro turistico giro turistico giro turistico sentire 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 un里 onesto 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 aereo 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 giù giù speciale speciale semplice semplice un altro un altro pianta pianta veloce veloce giro turistico sentire sentire onesto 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 angelo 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 mentre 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 riga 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 presidente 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 benvenuto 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 sembrare essere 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 fallire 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 collegare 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 avere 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 angelo angelo mentre mentre riga riga presidente presidente benvenuto benvenuto sembrare sembrare essere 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 fallire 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 collegare collegare avere avere differenza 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 bere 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 spazio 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 salutare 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 perdere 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 affortunato fortunato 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 angolo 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 ventoso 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 modificare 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 differe differenza differenza bere bere spazio spazio salutare salutare perdere perdere fortunato fortunato angolo angolo ventoso ventoso nuvoloso nuvoloso modificare modificare danno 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 marrone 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 nessuno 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 già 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 ufficio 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 posto inviare sicuro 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 parete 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 permettere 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 danno danno marrone marrone nessuno nessuno già già ufficio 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 posto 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 inviare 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 sicuro sicuro parete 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 permettere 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 uomo uomo d'affari uomo d'affari uomo uomo d'affari mais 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 elettronico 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 centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale mettere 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 galleggiante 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 Sinistra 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 Genere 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 Pianista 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 Volontario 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Mais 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 Elettronico Elettronico Centro commerciale Centro commerciale Mettere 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 Galleggiante Galleggiante Sinistra Sinistra Genere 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 negozio pianeta pianeta cura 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 diligente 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 lato lato suggerire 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 banana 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 i soldi i soldi i soldi i soldi piovoso piovoso bujo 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 buio negozio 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 pianeta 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 cura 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 diligente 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 lato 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 suggerire suggerire lato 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 buio pagare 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 programma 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 Casco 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 Costoso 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 Lento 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 Programmatore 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 Anche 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 Che cola Che cola Che cola Asciutto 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 Vedere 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 Pagare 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 Programma Programma Casco Casco Costoso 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 Lento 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 Programmatore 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 Anche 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 Che cola Che cola Che cola Asciutto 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 Vedere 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 Ch Living Camerere Cameriere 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 morbido immaginare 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 grafico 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 nube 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 presto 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 quartiere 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 torta torta qui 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 scienza scienza cameriere cameriere morbido morbido immaginare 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 grafico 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 nube nube e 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 resto quartiere quartiere torta torta qui qui mossa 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 drago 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 nevoso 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 freddo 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 evento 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 veicolo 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 assonnato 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 sott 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 r r r r r r mossa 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 Evento Veicolo Assonnato Durante Durante Sopra Sopra Terra Terra Macchina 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 Sussurro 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Traffico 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 Generalmente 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 Difficile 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 Conservare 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 Astuccio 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 Orgoglioso Orgoloso Orgoglioso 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 Grazie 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 Macchina Macchina Sussurro Sussurro Tupazzo di neve Tupazzo di neve Traffico Traffico Generalmente Generalmente Difficile Difficile Conservare Conservare Astuccio Astuccio Orgoglioso Orgoglioso Grazie Grazie Attore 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 Caccia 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 Luce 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 Come Come Fratello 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 Natura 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 Spice Space Shuttle Spice Shuttle Comunicare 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 Sapone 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 Attore. Attore. Caccia. Caccia. Luce. Luce. Come. Come. Fratello. Fratello. Natura. Natura. Space Shuttle. Space Shuttle. Comunicare. Comunicare. Sapone. Sapone. Squillare. Squillare. Presto. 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 Lontano. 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 Pilota. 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 Dramma. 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 Ambiente. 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 Friggere. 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 Dipingere. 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 Partire. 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 Mercato. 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 Totale. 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 Presto. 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 Lontano. Lontano. Pilota. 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 Dramma. Dramma. Ambiente. Ambiente. Friggere Friggere Dipingere Dipingere Partire Partire Mercato Mercato Totale Totale Rilassare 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 Piangere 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 Impostato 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 Perdere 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 Debole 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 Ascolta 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 Ricco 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 Proprio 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 Solitario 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 Chiaro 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 Impostato Impostato Perdere Perdere Debole Debole Chiaro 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 Solitario. Chiaro. Chiaro. Regina. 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 Costruzione. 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 Impiegato. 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 Bianca. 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 Favola. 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 Vincere. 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 Fuoco. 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 Scusa. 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 Credere. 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 Percento. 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 Regine. Regine. Costruzione. Costruzione. Impiegato. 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 Bianca. Bianca. Favola. Favola. Vincere. Vincere. Fuoco. Fuoco. Scusa. Scusa. Credere. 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 Percento. Percento. Combattente. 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 Percento. Ape. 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 Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli Noi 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 Appena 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 Capo Capo Io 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 Tutti Vacanza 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 Combattente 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 Ape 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 Noi Noi Appena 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 Capo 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 Io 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 popolare tutti vacanza avanti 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 temperatura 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 ancora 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale sottrarre sicurezza sicurezza riso nebbia nebbia a buon mercato a buon mercato fretta fritta fritta avanti temperatura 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 ancora ancora attività commerciale attività commerciale sottrarre sottrarre sicurezza sicurezza riso riso nebbia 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato me me stessa me stessa ferrovia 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 fumo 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 miele rumore rumore lungo lungo davanti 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 incontro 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 taglia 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 direttore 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 me stessa ferrovia ferrovia fumo fumo miele miele rumore rumore lungo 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 davanti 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 incontro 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 direttore direttore rettangolo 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 socio attività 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 isola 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 La neve La neve La neve La neve Raccogliere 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 Strada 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 Scoprire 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 Obedire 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 obbedire nel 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 albero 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 rettangolo rettangolo attività attività isola isola la neve la neve raccogliere raccogliere strada strada scoprire scoprire obbedire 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 nel nel albero scoprire albero eccellente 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 Tu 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 Cielo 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 Perché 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 Pochi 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 Ingegnare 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 Altro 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 Città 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 Chiesa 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 futuro eccellente eccellente tu tu cielo cielo perché pochi pochi ingegnere ingegnere altro altro città chiesa chiesa futuro futuro rispetto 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 nebbioso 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 famoso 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 informazione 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 preferito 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 forte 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 passato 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 parco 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 venire venire asia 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 informazione preferito forte passato parco venire Asia saltare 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 fa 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 plastica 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 ciao ciao roccia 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 museo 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 maglietta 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 a a a a a scorta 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 s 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 Intelligente Intelligente Stupefacente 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 Capitale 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 Pericoloso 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 Maestro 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 Forbici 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 Opinione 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 Diventare Soleggiato Autista Autista Intelligente Intelligente Stupefacente Stupefacente Capitale Capitale Pericoloso Pericoloso Maestro Forbici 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 Opinione Opinione Diventare Diventare Rapporto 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 Invitare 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 Bene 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 Tacchino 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 Luminosa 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 Ricorda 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 Cane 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 Unite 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 Secchio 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 Povero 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 Rapporto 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 Pecchino. Luminosa? Luminosa? Ricorda. Ricorda. Cane. Cane. Mite. Mite. Secchio. Secchio. Povero. Povero. Alimentazione. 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 Domanda. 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 Nascondere. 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 Nome. Sito Web. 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 Fatto. Cartone. Mi. Mi. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Costruire. Vero? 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 Bisogno. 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 Alimentazione. Alimentazione. Domanda. Domanda. Nascondere. Nascondere. Nome. Nome. Sito web. Sito web. Fatto. Fatto. Cartone animato. Cartone animato. Costruire. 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 Vero? Vero? Bisogno. Bisogno. Grazie a tutti